L'ho avviato Non l'avvio Sembra una persona Innoce Vai a disegnare No io continuo il disegno Con il serio sono con voi Alex puoi spiegargli perché non lo vogliamo No dopo Non so spiegare Adesso no Dopo glielo spieghiamo Allora io faccio la lobby nascondo e ve la dico a voi Va bene Qua siamo tutti pronti Se funziona però Perché qui ogni volta che entriamo noi questo gioco esplode Metto l'asciugamano sulle spalle Ma cosa vai dicendo che li vinco io queste partite Alex esci subito Esci esci Vai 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 Devi uscire Devi uscire Esci esci Oh ma a me mi hanno spinto tutti Ma a me ma che siete No ragazzi siete delle locuste Incredibili guarda No vabbè allora non giochi Cioè è inutile È inutile giocare così È impossibile Dai lion concentro di arrivare alla finale Probabilmente è stata Colpa di Alex lo stesso Sicuramente Non lo so Perché ha detto quella cafonata all'inizio Vero Non so come Cioè Alex prossimo video cosa fai? Scrivi qualche schifezza come paga? Non dire nulla Non credo che passerò Eh infatti Allora Questa cosa è Putta colpa mia È il simbolo del male E vi spiego perché La gente mi aspetta Però poi cosa fa? Siccome vuole che siano gli altri restare fuori Entrano tutti E quindi a conti fatti io non entro È una delle simbologie della stupidità umana Probabilmente questa Perché tutti pensano che saranno gli altri restare fuori E invece poi resto io fuori Ok adesso vinco io Non c'è storia di nessuno Dai non concedi Scaldati Non c'è storia di nessuno Non svingete però Guardate tutti che spingono lì Che sposticano Ma di nuovo resto Eh ma infatti perché la gente ti si butta Do come fai a stare in gara? Tu fai una cosa Tu scivola Se scivoli in mezzo a tutti Scivoli tutti Eh ma non puoi farlo all'inizio eh Mannaggia È troppo la massa No eh guarda guarda Ma guarda è difficile No è impossibile Guarda No ragazzo io non lo so Non è fattibile C'è talmente tanta gente Che ti si aggreppa sopra Non fa mal maio Devi andare per le strade secondarie Eh io devo andare per le strade di tua madre Devo andare No mi hanno fatto uno sgambio Eh va bene No Eh ma l'ho fatto io Ragazzi io sono passato Chi altro è passato? Io no Io no ti aspettavo Nessuno Sei solo Vai mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma tua Mamma tua fa cosa No mamma mia no Ok No non vuoi sapere quel che fa Vado Vado eh Vado Dragonico Ehi laio È mia questa Visi questa è la tua Ok Vai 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 asfaltali Non mi faccio neanche spingere eh Non mi faccio neanche spingere Eh sono tutti stupidi Domina tu questa mappa Sono tutti stupidi Sono stupidi Sono stupidi Sono stupidi Io non voglio essere io Ma hai saputo che ti voleva arrivare al campetto No vabbè però Guarda come corre No no guarda Guarda che la gente non Non ci potete riuscire Cioè questo è l'egoismo delle persone È incredibile È incredibile Mi butto come un drago Che sono Vai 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 Lai Sto andando dragando Come un pazzo eh Suego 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 Dragonico No mi hanno spinto Mi hanno spinto Mi hanno spinto Mi hanno spinto di brutto Mi hanno straspinto In un modo Mi sono messi d'accordo Cioè no guarda qua poi Qua poi ho perso Ho perso tutto quanta la speranza Io perché poi io funziono così Capito All'inizio vado bene Poi No no Lion devi ricevere la speranza Dai Lion Non devi mai perdere la speranza Eh sono tutti avanti eh Insomma non è che C'è molto da sperare Speraci Speraci Eh no Eh no Eh no Eh no Eh no Eh no C'è un posto solo Eh vabbè E poi guarda quelli Passano Niente No è contro di loro Non si può giocare No ma è troppo forti L'ha rotto tutto Deve essere centrati Sì Mamma mia Gerica no Non mi caccia Che schifo che fai eh No non sei riuscito Gerica ha la velocità di pressione dei tasti Di una nonna di 95 anni Ho solo tanto duri No Lui non ha niente di duro nella sua vita Cosa si può fare Vai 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 Non pensare agli altri Oh io faccio la scivolata cattiva Ti giuro Ho preso me Ho preso tutti Ho preso anche me Ho preso tutti Io sto Trebbiando caviglie Come un calciatore Vai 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 Prega tutto Anna mi hai Fatto una scivolata No No mi hai trebbiato tu a me Però va bene No io No Anna Tu mi hai Guarda che c'è un'altra Con la skin uguale alla mia Allora è stata quella Mi ha trebbiato le caviglie Anna Aiuto mi stanno trebbiato Di nuovo Eh io addio Addio Io sto andando No mi hanno trebbiato Mi hanno trebbiato Potentissimo È martellatissimo Schivo Scivolata vai Con te Per ultimo Alex è entrato prima di me No no io Fuori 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 subito Allora Tu non giocare più Non gioca tanto Fai solo schifo Fuori No me ne vado basta Non hai fatto nulla di buono oggi Cosa te ne devi andare T'abbiamo cacciato Vuoi rimanere lo stesso Vengo cacciato No no Mi sto andando Sai se tu non volessi stare da solo Basterebbe essere una persona più gradevole Invece di essere odioso È sgradevole Paga No Lo so Paga due Pensa No questo fa male Anzi siamo già a paga tre Perché c'è pure cinque Perché c'è la mappa dei tronchi Puoi vincere Laio non ti stai concentrando però eh Ma sei scherzante Io qua Sulla mappa dei tronchi Stai passando a pagare Non si fa No Anna Io qui Sono come King Kong Caviglia caviglia No io non ci credo Per un pelo Sono sbagliato Ho fatto la scivolata La scivolata non ti farà Guardagnare spazio Però Sono in finale Attenzione Hai rischiato di brutto Con la scivolata Potrei vincere La lava La lava no Ecco il sci No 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 qua c'è qualcuno Che sa fare i trick Fuori di testa Qua c'è un pro Che salta tutto No la youtube Inesce un drago d'acqua Va bene ci provo Scaldola Sono uno scaldabagno Vado Si può saltare un pezzo Si può schippare Non lo so fare Non lo so fare Io non lo so fare Quelli l'hanno fatto di brutto L'hanno fatto loro Si l'hanno fatto di brutto Si Ma guarda Perché non mi avete consigliato Dove era da fare Non so neanche dove si fa io Ma guarda quello Che sono fatto Ma c'è dove saltano No vabbè ho capito Però ho capito La prossima volta Lo so fare anch'io Ho imparato Hanno sbagliato Certo l'ho sbagliato Hanno sbagliato Dai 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 Eh ho sbattuto Però per poco eh Dai la squadra Chi se ne frega di Cico Tanto è inutile Alex sono pure contento Io ero autoescluso Jerry che non c'è neanche da sperare Che riuscisse a entrare Cioè Come fa Io sono morto No Mi hanno falciato Mi hanno falciato Pezzi di merla Maledetti Ma sfalciato un drago tronco Maledetto Sono morti Brava Mi hanno falciato di nuovo Maledetti Guarda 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 la cattiveria Non ti devi far falciare però La cattiveria umana Guarda cosa mi hanno fatto Guarda cosa mi hanno fatto Tutto Mi hanno trebbiato le caviglie In una maniera ostile Dai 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 Che trebbianza incredibile Mi sento piadina guarda A perdere in questo modo Mamma mia Ovviamente lui perde molto spesso Niente È andata male